e ti fai tutte vai vai tutto l'hai versato e poi wow wow guarda quante bolle quante bolle schiaccia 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 farò io ricatturare per favore Non è vero, non è vero, non è vero. Ora tu le devi prendere, dai! Vai, vai! Ancora, ancora! Tutte, tutto, schiacciate tutte! Qui, qui, qui! Ecco l'acqua, è gigante! Spara, spara! Uh, che bolle giganti! Di là, di là, vanno tutte di là! Spara! Una bolla gigante! Spara! Spara! Vieni a schiacciare le bolle! Quante bolle! Quante bolle! Siò che vuole gigante che ti alocheri è, è ruotare! Spara unguardo! Spara! Prima! Spara un cuore!